che un bambino su 5 che nasce se cinese, mi dico, che culo, godo fiori tutti italiani. No, ma ti ho detto culo? No, mi hanno detto culo. Ho dovuto sedere. Inno al Veneto. Aspetta un attimo, spiegami. Se uno su 5 è cinese, Luca Ghinaotto doveva averne 1.6 cinese, secondo lui. Invece... E non dirò perché? No. Sai come quelli che abbiamo presente qui che mi conta a barzelletta e dopo mi spiega dove che bisogna ridere. Quanto bello sei? No, perché? E ti dice sì a volte il punto dove che te da ridere. Io ho amato queste robe qua. Ma vabbè. E una dei sì a volte tu dici in cinese? No, 1 su 5. No, 1 su 5. No, qua, scusa. Grazie mare, diceva il nome che facevo, senza campisti succati, adesso dove li piantevo? La vita ha fatto un territorio, un museo naturale, un attimo per venderlo, per farlo ormai, e dopo difenderla, terra se via, ma ormai è terra, a se finia. Per pianere andare con occhi settati, terra distante, la vita del quinta, e per un mondo del mondo, montarsi una riva e via la sera, mi siate soppresso con la entrare che anche che non avevo l'aglio, i vostri settati per l'ombro, non mi avevo il vostro mondo. Questa canzone la dedichiamo al 90° compleanno del grande poeta veneto Andrea Zanzotto. La prossima invece, come dicevo prima, è la seconda parte del nostro modo di intendere la nostra regione. Purtroppo, al nostro modo di vedere, c'è una specie di intolleranza alimentare dai nostre parti. Qua dicono sì, intolleranze alimentari, giusto? Sì, che se mangiare qualcosa di particolare
viene fuori che sia una conseguenza, che ne so, Dario, che sei lui, non puoi mangiare i pomodori perché si riempie le macete rosse. Che se qua, ma particolarmente nella nostra provincia, che in realtà, in realtà è macete rosse se cellule comuniste. Ecco, bravo. C'è tutta una serie di persone qua che non riesce a mandare giù, che hanno intolleranza alimentare verso gli immigrati e si riempie c'è tutte macete verdi. E allora nati che abbiamo fatto una canzone perché speriamo che anche questa malattia venga ribellata, questa specie di intolleranza alimentare che è tanto brutta nel 2011. Questo è il nostro modo di pensare. Solo parli come me, mi diciamo diverso. Solo te vesti come me, mi diciamo colesso. Solo te preghi come me, mi diciamo perverso. Solo te trovi come me, mi diciamo molesto. Solo te pensi come me, non te che proprio gusto. Solo te parli come me, non ti si so giusto. Solo te muovi come me, che devo dar quito. Solo te tipi come me, anche se le mie delite. No te conosco e ya no voglio. Scordame mia, te ne manca un pollo. No altri paghiamo i nostri 3 ore. I dienti tu non darmi fiori. Questa ignoranza, l'ignoranza, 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 partino la creanza, partino la creanza, l'ignoranza, l'ignoranza. E la tua terra è tua, inizia, porta lo spassadore, spegniente la tua terra. Guarda che noi qua siamo solo del passaggio, non siamo parole neanche da terra che ne parla, ma essa satarai. L'Italia in America, bro. Non siamo neanche più cavoli in casa nostra, bro. Ascoltami. Dai, io qui passiamo desidero, non te lavori come me. Dici un buon da niente, non te cerchi come me. Dici un nulla tenente, non te sei come me. Quali sono te sempre, non te pensi sempre a te. Dici un po' ignorante, non te dai permesso. Ti te mando di stampe, ma se ne avrai che ha bisogno, che fai la badanza. Se te momento di mi ti ricordi dove vieni, se te pensi quanto testa. Dove conosco e neanche ne voglio. Ti vedo passare, divento te voglio. Vedo altra gente motori e colori, che mi metto che sia le tue ori. Questa è l'ignoranza, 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 partino la creanza, partino la creanza, l'ignoranza, l'ignoranza. Siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo qua, siamo chiusi dentro qua, siamo chiusi dentro qua, siamo qua, siamo chiusi dentro qua. Anche il prossimo tema è un tema molto scottante. Parla del rapporto tra lei e lui a lei. Quanti di voi altri nel 2011 avevano dei problemi dentro casa? Soprattutto, scusami, difendo a mia parte il maschio. C'è molti mariti che nel 2011 si lamenta e invidia le persone che non si sono mai sposate. Questa è una proposta lanciata da un marito che chiede alle persone che non si sono mai sposate paghi un ticket, un contributo sociale per quelli che si è sposato, perché guarda che mi non sogno ancora sposato. Bravo!
Queste sono belle parole. Matteo, guarda, ne sono commosso. Ti si tocca anche addosso. Anche mi sono commossa. Di Masadores. Tullio. Los Masadores. Dígate.